È la luna quella alla finestra, tanto grande e rossa. Nella stanza nessuno, nessuno vicino al letto. Ascolta, palpitano i suoi passi giù per le scale, e i vetri è un battito d'ali. Lei, un momento fa, sulla bocca mi baciava calda, calda come la luna nel sud, quando splende rossa. La luna che da abissi lontani segnò quei due baci. Sei lì, sola, immensa. Dai luce a tutto ciò che mi circonda. Ogni singolo oggetto prende forma e mi ritrovo a riflettere in uno stato di tranquillità che non credevo di poter raggiungere. Dai luce ai miei pensieri e sveli i più segreti stati del mio animo. Sei sempre più vicino a me. Non ti avevo mai vista così. Sei capace di influenzare il mio umore. Oggi lì, sola, immensa, mi rassicuri. Ieri, coperta dalle nuvole nere, mi creavi un po' di timore. E io ti ammiro. E quando per qualche motivo ti nascondi, per poi tornare a rivelarti, mi sento come una bambina che ritrova il soggetto più bello. Mi sento come da piccola, in estate, che mi addormentavo guardandoti circondata di stelle. E continuo ad ammirarti. Dolce, delicata, come le foglie. Nei suoi occhi, gaio mi smarrivo. Era la goccia, l'acqua, la marea. Sì, l'infinito, e l'ho vista partire. Presa da una fosca folata del vento, quel soffio traditore che non ha potuto entrare entro me, attento a scrutar l'onde. E veder vorrei, in uno scorcio di luna, quelle piccole impronte, crudele sabbia, solo questo serbo di lei, uno specchio di una foto. Cos'è questa vita? La luna ha fatto tardi, ha fatto le piccole, ha fatto l'alba, nessuna lotta, ma solo un gioco di bellezze. Il vanto della luce, la lacrima bella del creato. La luna tiene per mano l'alba, accompagnando il giorno al suo dovere. Mano nella mano, luce nella luce, perfettamente, come la madre con il figlio. Abbassa il tuo sguardo, bella luna, e inonda questa scena. Versa benigna i fiotti nel nimbo della notte. Sui volti orrendi, tumefatti, violacei, sopra i morti, riversi,
con le braccia spalancate. Versa il limbo generoso, sacra luna. È piena. E vuota è la mia vita. Ma se svuoto la luna per riempire l'esistenza, in un momento mi sento soffocare. Di modo che subito mi rimetto a pregare. Sì, tonda, piena e sazia, luna. Sì, ciò che a me non consente la fortuna. Ero sola, nessun posto dove andare o da chiamare casa. Il mio unico amico era l'uomo della luna e qualche volta anche lui se ne andava. Poi, una notte, dopo aver chiuso gli occhi, vidi un'ombra volare alta. Si avvicinò verso di me col più dolce sorriso e disse che voleva parlarmi per un po'. Peter Pan, è così che mi chiamano e non sarei mai più sola. Luna della città, mi sembri stanca, più stanca, più triste, più ricolma di fumo. Ad un tratto è vicino al mare, è un'altra luna mi sembra, bianca, bagnata e fresca, giovane, come una perla.